E Federico Lapenna Sicuramente è un lavutto che fluirà molto più velocemente Eccolo qua Massimiliano Allegri che ha compiuto poco tempo fa 50 anni, 6 vittorie e un pareggio contro fino al 2020 Per lui solo una volta ha fermato la Juve in carriera due anni fa qui a Torino Finì uno a volta in questa stagione, è cominciata Juventus Chievo Sì, subito Tutto il Chievo dietro Fischia Fabri Occhia Piani, ci va col destro, panna nel traffico E arriva il gol dell'1-0 La Juventus va in vantaggio al minuto 17 Il prossimo futuro di questo match Dick Steiner, tre dentro che aspettano Palla che arriva Diventa un tiro pericolosissimo per Sorrentino C'è anche dentro Douglas Costa Il Pepita Prova a puntare i gobi, poi si accentra Ancora Iguain, Piani Destro favoloso di Mila Lempianic Palla deviata Moltissima barriera davanti a Szczesny Pronto Birsa Lo scarico, Radovanovic Prova! Szczesny libera E poi Benatia Salva la Juve dal possibile 1-1 Sì, studiata benissimo Sembrava che dovesse calciare Birsa Che invece fa scivolare la palla 85 Ancora inglese Lanza la testa, lo scarico, Radovanovic Prova col sinistro Palla che scende Ma non quanto serviva Fischi dello stadion Bravissimo Birsa Ottimo aggancio Poi prova! Non ha inquadrato la porta Però molto bravo a liberarsi Di andare a calciare verso la porta di Szczesny Sinistro caldo Quello di Walter Grazie all'autorete Al minuto 17 Di Perpalla Credo quando si cambia il sistema di gioco Quadrato Sturaro Nel centro caldo Suo destro Suo calcio di punizione Come a Gianni Balzarini E' ricominciata Juventus Chievo Cora di Bana Che apre Piani c'è dentro Iguain Prova! 2-0 Juve Eccolo qua! Il destro All'angolino Di Gonzalo Iguain Secondo gol In questo campionato Per il Pipita 2-0 Juve Al cinquantottesimo Asamoia sfida cacciatore È stato un bel duello Per tutta la partita Di Bala Prova! Mamma mia Sinistro affilatissimo Di Paolo Di Bala Esce Si è schiacciata troppo Occa Mirsa dentro Colpo di testa Ha provato Pellissier Che sfiora il gol Dell'1-2 Non riapre il match Ma che pericolo Ancora una volta Occhio a Mirsa Va col sinistro Palla fuori Di pochissimo Travolato comunque Szczesny Travolato Non so se Bernardeschi Palla dentro Verso Di Bala Occhio alla gogia Ancora Di Bala Di Bala Sinistro 3-0 Juve Altro Gioiello Assoluto Di Paolo Di Bala Che chiude il match Per Pjanic Pjanic dall'altra parte Verso Douglas Costa L'uno contro uno Douglas Costa Ma lui Douglas Costa Colone out Provato La conclusione Di forza Manca a giro Verso Douglas Costa L'appoggio Il traversone in mezzo Attenzione Verso Mandzukic La palla Gli rimbalza Addosso Mandzukic Centralmente Verso Pjanic Pjanic La parata Di Sorrentino Il primo tiro Nello specchio Della porta Della Juventus Al ventesimo minuto Con Miralem Pjanic Su Douglas Costa Douglas Costa Attenzione Parte palla al piede Il tocco Verso Iguain La parata Di Sorrentino La fiammata Di Gonzalo Iguain Asamoah con il petto Prova a saltare Bastiere Che è già munito Attenzione Bastiere Già munito Bastiere già munito Secondo Cardinio giallo Ed espulsione Il Chievo Rimare in inferiorità numerica Costa Prova il movimento Per Pjanic La gira poi Su Chedira Il destro di Chedira La parata Di Sorrentino La conclusione Più pericolosa Della sfida Va in mezzo Iguain a saltare Douglas Costa L'uno contro uno Douglas Costa Attenzione Il traversone Radoterra Mandzukic Sorrentino La blocca Su primo In mezzo c'è Birsa Attenzione dall'altra parte Cacciatore Il traversone Dall'altra parte Prover cacciatore Colpo di testa Shesny La prende lui Si ha fatto un gesto Non riesco a capire Il gesto E ha schernito l'arbitro L'ha preso in giro Questo non si può fare Che tira fuori Pjanic Palla morbida Attenzione verso Bernardeschi La mette giù Bernardeschi dietro Attenzione al tiro La Juventus In vantaggio Sabio Chedira Minuto numero 22 Chievo 0 Juventus 1 Chiedira Destro Violento Alle spalle di Sorrentino E finalmente Il punteggio Qui al Vente Codi Si sblocca Douglas Costa C'è un segno lì Traversone Higuain Gonzalo Higuain Gol Il cross dalla destra Il pallone in mezzo Il colpo di testa Il palo Il Juventus Ancora vicino al 2-0 Viene a servire Proprio lo svizzero Coman Che chiama il pallone Tevez Traversa Palla dentro Molto tesa Il colpo di testa Di Bonucci La traversa Marchisio Di nuovo per Tevez Tevez Il pallone dentro E ancora Paloschi Il tiro di Paloschi Di Maxi Lopez E la parola Serie A D 2014 Alla Ventesima giornata Dei dati Utili consecutivi Da una parte C'è la Juve Che arriva da Di Il pallone Per il colpo di testa Chiellini Il pallone nel mucchio Chiellini Ibisarri Pogba Grande giocata di Pogba Con il sinistro Cosa ha fatto Pogba 1-0 Juve Un gol Straordinario Semplice Il cross Con Pogba Chiarpiona Miserri E sulla ribattuta L'Ingsteiner Fa 2-0 Ma altra Giocata superlativa Di Paul Pogba E bellissime Schelotto Il palo E poi Schelotto Salva Entusiasmante Il finale Incandescente Di Pogba E l'Ingsteiner Lanciano La Juve A Piotto Sulla Roma Tuts Stadium Terza giornata Di serie a team Questo è Juventus Chievo Traordinario Buonasera Alle vittorie Con Impoli E Lazio Attenzione Chievo Etemai Chievo In vantaggio Il destro Di Etemai 5 minuti di gioco 1-0 Chievo Lo avevamo detto Attenzione Interneale di rigore Pereira Prova a piazzare Il sinistro Entra Pogba Questa la scelta Del tecnico Livornese Prova la conclusione È un cross Meggiorini Palla ancora Buona E poi il milo Di Buffon Pereira Aria di rigore Si gira bene Pereira Il palo E poi Pogba E poi la deviazione Parte Hernanes Con il destro Attenzione Quadano Finisce per terra Questa dovrebbe essere La decisione Dell'arbitro Parte Di Bala E la rete Di Bala Pareggio Dalla Juventus 1-1 A 7 Dal termine Meritato Alla Juventus Juventus Stadium Con il Chievo Che stagifica Stadio 20 Godim Benvenuti a Chievo Juventus Addio in settimana Di Paloschi Con il cacciatore L'Iksteiner Accelera Il cross Per Morata 1-0 Juventus La firma Di Alvaro Morata Poi sbaglio a Chiedira Da lontano La parata di Buffon Ancora Di Bala In area di rigore Di Bala Per Chiedira Morata Sul secondo palo Fa 2-0 Juventus Di rigore All'indietro Per Pogba Pogba Alexandro La firma Di Alexandro Nella probabile Vittoria Della Juve Tutto troppo Semplice 3-0 E match Virtualmente Chiuso Area di rigore Sturaro Il cross Per la conclusione D'Alexandro Pogba Zona tiro Pogba Fino in fondo Pogba C'è anche la firma Di Paul Pogba Adesso è ufficiale Ha vinto la Juventus Troppo forte Pallone lungo Per Pogba Gran controllo Di Pogba Se Il Chievo Spera di riscattare Il capo di Mangiukic Una gran palla La porta avanti di testa Mangiukic La sterzata Mangiukic Gran giocata del Croato Di Alexandro Vuole il cross La mette in mezzo Higuain Il controllo Higuain Sorrenti Sbaglia qui il Chievo Mangiukic Errore Della squadra di Maran Verticalizzazione Temai dall'altra parte Pellissier mette giù Castro Palla che resta buona Castro Buffon Palla in verticale Per Pellissier Contatto Telino giallo E calcio di rigore Per il Chievo La rincorsa di Pellissier Spiazzato Buffon 1-1 del Chievo Gol numero 99 In Serie A Team Per Sergio Pellissier Che entra E livella la partita E su Parte Pjanic Un gol Meraviglioso Di Miralem Pjanic La Juventus Torna davanti Alza la maglia Per esultare Miralem Pjanic Terzo gol in campo